La matrina della serata, Mara Cammarosa! Un applauso per Mara! È stata ancora più difficile questa sera, perché sono sempre più belle, è sempre più difficile votarle. Siamo quasi alla fine della selezione, quindi diventano sempre più belle le ragazze. Comunque complimenti a tutte! Sì, complimenti a tutte, è d'obbligo e se è difficile, se è facile, meglio ci dirà il general manager di questo concorso per il Lazio, Enzo Minchella. Vieni Enzo, vieni! Enzo, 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 sempre presentissimo! Vieni qua, no? Girati da questo lato qua! Altra finalista nazionale. Luana Coletta Tenis Testa Adesso lo dico subito. Ah, Martina San Giorgio! Ma Claudio che... Claudio? Martina, Gallinelli E la Testa E la Testa Non dimentico il tiro Andrea Carola Graschi Bella serata! Che nonché la bella d'Italia delle nevi Regione Lazio 2017 Alessia Di Domenico La Corona No, no, la Corona deve passare No, la Corona la metti tu, ha ragione I fiori Fate la foto No, no, la Corona la metti tu, ha ragione Finalmente dopo tanto tempo ti ritrovi qua A sognare di riuscire a sognare di riuscire a superare questa sfida Sono anni che ci pensi e non ti sembra ancora vero Che su questa passerella inizia un tuo nuovo sentiero La bella d'Italia La bella d'Italia dai vieni con noi Tra mille emozioni ti divertirai La gara si accende di tanti colori Si vinca o si perda Sono sempre emozioni La bella d'Italia dai vieni con noi La bella d'Italia puoi essere tu La voglia di vincere aumenta e fa su La bella d'Italia alle tue virtù Questo è il tuo sogno, ora o mai più La bella d'Italia dai vieni con noi